Musica Buonanotte mamma, non sono stanca Tra poco ti si chiuderanno gli occhi, non ti preoccupare Mamma, aspetta un attimo, prima che vai, che c'è? Eh, volevo chiederti una cosa Cosa c'è Anna? Stavi per chiudere gli occhietti, cosa c'è? Mamma, vorrei così volentieri un cavallo per me, per favore Uno tutto mio, insomma, sono contenta con Pia, ma vorrei avere un pony, un cavallino Anna, dobbiamo parlarne ora, prima che te ne vai a dormire Non possiamo permetterci un cavallo, ok? Buonanotte Mamma, magari uno piccolino? Oh, Anna davvero ha delle idee Oh, sì, magari un cavallo ad ondolo, ma un cavallo vero, no, di sicuro Oh, ma che pensieri, Claudia? Ma sai cosa si è appena desiderato Julian? Oh, certo, uno skate park, ma come potremmo averlo qui in casa? Non esiste Anche Anna ha avuto un desiderio un po' strano Un cavallo tutto per lei, non possiamo mica permettercelo Oh, magari anche qui a casa Sì, sì, Anna, non avevo tanta fantasia Dovrei dire un po' la buonanotte, Anna Anna, perché c'è ancora la luce accesa? Dovresti dormire, tesoro, volevo darti la buonanotte Mmm, sto guardando un po' qui Papà, tesoro, paparino, posso avere un cavallo? Oh no, no, per favore, ora dormire, ok? Ora non è il tempo di sognare, anzi sì, puoi dormire e sognare, ok? Buonanotte Io ora spengo la luce, eh? Ok, così, basta, dormi Ok, va bene, bene tesoro Oh, papà ha detto oggi non più, quindi magari potrà avere un cavallo? Oh, sarebbe così, bello Oh, Marty, quindi qui direttamente? Mmm, sì, perché no? Oh, sì, una buona idea, possiamo solamente spostare un po' la tele Oh, certo, così, subito Oh, che pesante Ma cosa state facendo qui voi due? Ci sono di nuovo dei traslochi? Eh, Claudio, Claudio, calmati, calmati, tutto bene, tutto bene, ok? Questa sarà la seleria di Anna Oh, Claudio, per favore, non essere così cattiva come l'altra volta, ok? Ne abbiamo già parlato con Martin Ok, ok, se Martin ha deciso così, allora sarà così Oh, Claudio, non essere così, dai Sarà così fantastico qui, avremo un cavallo, sarà come un maneggio Martin, io mi fido di te, ok? Io vado a bere un caffè Martin, guarda, è fantastico, c'è un sacco di posto Qui metto tutto Sì, perfetto, non c'è problema La tv è così vicina, ma non è un problema, si vede meglio Oh, sì Bene, allora, mettiamo anche le cose Oh, Martin, potresti anche aiutarmi Cosa? Sì, arrivo, guardo un attimo la partita Martin! Tadà! È finito, non ho più bisogno del tuo aiuto Guarda, Claudio, com'è Wow, è davvero bello Più bello di quanto mi sarei immaginato Guarda qui Qui metterò in modo di non cadere Quasi finito Devo fare ancora qualcosa, cammere qualcosa? No, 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 va benissimo È favoloso, Stefan, se non avessimo te Non saprei davvero Guarda, questa è diventata così grande Questa stala, ce n'ho davvero più cavalli Oh, fantastico Oh, Claudia, avrei ancora un'idea tesoro Sì La stala è abbastanza grande La nostra casa è abbastanza grande Quindi se ognuno di noi avesse un cavallo Ognuno di noi, ma perché no? Quindi cinque cavalli Uno per Giulia, uno per Anna, uno per Emma Uno per noi due Oh Sì, ma Claudia, tesoro Ha senso quello che potremmo fare in questo caso, no? Così avremo davvero un maneggio qui per noi Potremmo addirittura far pagare la gente Oh, sì Ora anche la terrazza sopra è aperta per noi cavalli Sì, esatto Proprio così Cinque cavalli così da noi a casa Fantastico E il piccolino qui magari per Julian Questo grande qui Questo per me E tu tesoro Tu sei per la bella Claudia E tu piccola principessa Tu sei la mia piccola principessa per Emma E Anna ha già esperienza Quindi io è quello di questo cavallo Oh, Martin Sono davvero fant... Wow Così sorpreso e contento Ora che vedo tutti i cavalli Wow Oh, niente male È una stalla tutta per noi Oh, sì Papà Abbiamo il maneggio da noi a casa Oh, adoro i cavalli Wow Posso Posso anche averne uno Per favore Per favore Faccio tutto Butto via anche lo skateboard Wow Guarda mamma Sono davvero come pipi canse lunghe Oh, Emma Guarda, guarda Abbiamo addirittura Un lato della tv Qui dietro le scale Ti do forse io Essere così vicino No Ma no Posso vedere tutto bene Oh, maneggio tutto per me Wow Oh, papà è il migliore Devo solamente Far finta di essere sorpresa Perché non possono sapere Che già lo so Wow, che sorpresa Buongiorno, Anna Buongiorno, mamma Tutto bene sotto? Certo Se no Intendo per i cavalli Cavalli? Ne abbiamo già parlato ieri, tesoro Oh, mamma Non c'è niente di nuovo Oh, no Non c'è nessun cavallo Nessun maneggio Allora l'ho solo sognato Oh, no E io ero così sicura Che fosse realtà E potessi avere un vero cavallo E il maneggio a casa Non è giusto Anna Anna, è successo qualcosa? Perché piani? Oh, papà Pensavo che avessimo un maneggio da noi a casa Cosa? Anna, alzati Ho segnato Ho segnato Che tu con la zio L'avessi costruito E avessi pure comprato i cavalli Uno per ognuno Un maneggio qui da noi a casa E ne abbiamo fatte di cose pazze Ma un maneggio Penso che non sarebbe una buona cosa Mamma, sai cosa ti dico? Ti promesso che Andremo di nuovo a fare un giro al maneggio Potrei andare un po' a cavallo Ok, non è come avercelo a casa Ma Apple sempre meno di niente Ci sono Non è come avercelo a fare un giro al maneggio